ariete gli affari di cuore adesso passano in secondo piano e la vostra attenzione è concentrata su questioni progettuali e comunicative finanziarie e lavorative siate meno aggressivi toro marte armonico e venere in transito nel vostro segno favoriscono energia e sentimento il desiderio di gustare con voracità appassionale il lato edonistico della vita gemelli la luna nemica oggi inasprisce un po l'umore ma siete in fermento e vivaci le iniziative si moltiplicano e anche se non tutto va in porto vivete secondo la vostra indole migliore cancro giornata orientata ai sentimenti venere luna in aspetto positivo lanciano messaggi piacevoli mentre marte di passaggio nel segno accresce passione e irrequietudine leone il vostro quadro astrale è ancora in equilibrio armonico in massima parte e riesce a favorire molte vostre iniziative la formazione personale in ambito sociale e lavorativo vergine oggi la luna opposta solleva inquietudine e nervosismo le percezioni sono distorte e vi inducono a commettere qualche indelicatezza a prendere forse un abbaglio bilancia l'assetto del vostro cielo è positivo ed energico siete favoriti e avete modo di sistemare alcune questioni che ultimamente avevano portato preoccupazione evitate lo stress scorpione la luna amica vi porta a sensazioni piacevoli e più rilassate cercate di trovare un dialogo con chi amate venere dissonante potrebbe suscitare contrasti in amore sagittario la giornata vede un tono dell'umore basso è un momento poco chiaro nel quale le idee sono confuse e dovete trovare soluzioni equilibrate a varie problematiche capricorno giornata di buona emotività intima le relazioni con chi amate sono piacevoli ma siete in armonia anche con coloro che vi circondano non prestate ascolto alle intemperanze di marte opposto acquario venere disarmonica potrebbe inquinare i rapporti di coppia abbassare la sensazione di benessere interiore avete comunque buona energia intellettiva per maturare programmi diversivi pesci la luna di passaggio nel segno oggi accentua la versione sentimentale del momento già contrassegnato dai favori di venere e marte che vi rendono effervescenti in amore buone stelle